Allora, la lezione di oggi riguarda i versi della poesia. Impareremo a riconoscere i tipi di versi e quindi a dare a ciascuno il proprio nome. Il verso, innanzitutto, è quello che in poesia corrisponde ad una riga. A volte coincide anche con un senso logico, con un enunciato di senso compiuto, ma molte volte invece no. Ogni volta che abbiamo una capo in poesia, quindi abbiamo un verso. Questi versi hanno nomi diversi a seconda del numero delle sillabe. Il numero minimo di sillabe in un verso è 2, e quindi abbiamo versi chiamati binari. Se sono versi di 3 sillabe si chiamano ternari, e così via: quaternari, quinari, senari, settenari, ottonari, novenari, decasillabi, endecasillabi e dodecasillabi. Questa poesia di Ada Negri si intitola La danza della neve e è formata da 4 strofe di 4 versi ciascuna, quindi da 4 quartine, ciascuna delle quali comprende 3 settenari e poi un verso binario. I versi più comuni nella tradizione poetica italiana sono i settenari, i novenari e gli endecasillabi. Noi troviamo spesso anche gli ottonari, ma soprattutto nelle rime per bambini, perché hanno un caratteristico andamento da filastrocca. Il signor Bonaventura, ottimista di natura, va col figlio verso sera a pescar sulla scogliera. Ma una bomba barbariccia, incendiata nella miccia, di nascosto fa cadere cautamente nel paniere. Per capire quale verso abbiamo davanti, dobbiamo essere in grado di contarne correttamente le sillabe. Quello che noi dobbiamo contare, però, non sono le sillabe della catena scritta, ma le sillabe effettivamente pronunciate. Quindi dobbiamo fare quell'operazione che fanno i bambini nel momento in cui fanno tra di loro la conta per stabilire chi tocca quel turno. In qualche modo quindi dobbiamo eventualmente legare l'ultima vocale di una parola con una vocale successiva se la parola seguente inizia appunto per vocale. Facciamo un esempio. Verso di una celeberrima poesia di Carducci, per dividere in sillabe noi dobbiamo tenere presente che in poesia la vocale finale della parola normalmente si unisce alla vocale iniziale di quella successiva e quindi la divisione di sillabe sarà questa: la, ne, bia, lir, ti, con, li. Quindi avremo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sillabe. Siccome l'ultimo accento cade sulla O di Colli, cioè sulla sesta sillaba, ci troviamo di fronte ad un verso settenario. In ogni verso ci sono alcuni accenti ritmici che coincidono con gli accenti tonici, ma ci sono anche degli accenti tonici che non sono ritmici. Mi spiego meglio. In questo verso gli accenti importanti per la ritmica sono la nebbia, agli irti, colli. Questi tre sono accenti di tipo ritmico, mentre l'accento che noi pronunciamo sulla vocale A di agli, pur essendo un accento tonico di questa parola, di questa preposizione articolata, non è importante dal punto di vista ritmico. Gli altri sono sufficienti per appoggiare la voce nella lettura del verso. Noi dobbiamo ricordare che un verso prende il nome dalla posizione dell'ultimo accento. Un settenario è un verso che ha l'ultimo accento sulla sesta sillaba. Diciamo che per semplicità possiamo fare questo piccolo calcolo mentale. Trovare la posizione dell'ultimo accento, poi aggiungere idealmente uno e avremo il nome del nostro verso. Faccio un esempio con un verso tipo ottonario che credo tutti conoscano. Sottonario è il verso delle filastrocche infantili. La befana viene di notte. Questo è l'ultimo accento tonico
e anche ritmico e cade sulla settima sillaba. Io ho quindi un ottonario. In realtà questo ottonario potrebbe essere formato anche solo da sette sillabe, purché l'ultima sia accentata, oppure potrebbe avere nove se dopo l'ultima sillaba accentata io avessi ancora due sillabe atone. La nebbia agli irti colli ha esattamente lo stesso ritmo del verso la nebbia agli irti culmini. Noi qui avremmo due sillabe senza accento, ma il ritmo non cambierebbe perché le sillabe senza accento in qualche modo non contribuiscono a questo andamento ritmico. Allo stesso modo la Befana viene di notte avrebbe il ritmo di un ottonario ma con sole sette sillabe, la Befana viene di giù. Mancherebbe una sillaba, ma il ritmo non cambierebbe. Della poesia italiana, ecco sbagliato. Quando si contano le